Allora ragazzi, adesso proveremo a aprire questo rivetto a strappo con un martello, come mi hanno consigliato alcuni sul forum. Vediamo se è così semplice farlo come dirlo. Lo mettiamo in morsa. Eccolo in morsa. Parte lunga esterno, capocchia all'interno. Qualche colpo di martello, vediamo. Prendiamo in diretta. Ho messo le pinze e cerco di sfilare il chiodo all'interno. Vabbè, due pinze. Allora, praticamente vi faccio vedere. Praticamente si sfila a mano. Adesso ve lo faccio vedere. Proviamo. Guardate, qualche giro e viene da solo. Tolto. Non so come è venuto il video con una morsina. Sì. Ok, abbiamo il nostro attrezzo speciale, specialissimo. Guardate. Questo dovete immaginarlo, una a destra, una a sinistra e qui ci metteremo il nostro trave, uno di qua, uno di là dal lato opposto. Perfetto, come diceva qualcuno in un noto film, si può fare calcolando 10 secondi per ogni rivetto ad aprirlo, 100 rivetti, 1000 secondi, diviso 60 sono 600, sono 1000 diviso 60, sì, si può perdere qualche minuto per fare il lavoro. Va bene, alla prossima. Sì, si sfila. Qualche colpo si è praticamente srivettato il chiodo. Guardate, sto muovendo. Proviamo a togliere il chiodo interno per creare un rivetto cavo.